Ma come cazzo si fa, dai, ragazzi? Mino ci senti? Certo che vi sento, sono mica boomer, eh. Sono incazzato nero, so... Cosa è successo? Come mai? Sono incazzato per l'Italia. Va a finire che per seconda volta non vanno i mondiali. An vinto europei, non va ai mondiali. Otranto mi ha chiamato Ziz disperato. Vabbè, immaginiamo si è dispiaciuto come tutti, no? Ziz ha fatto suo dovere. Zero gol presi contro l'Irlanda del Nod. Sì. Sì, però se attaccanti non fa gol, è normale che lui, come tutti, rischia di non andare ai mondiali. Vabbè, certo. Allora tu mi dizi, è non male, secondo te, che il portiere più forte di suo ruolo non va ai mondiali? Eh, crede di no. Poi Utrante magari si va a Navas con Costa Rica che è più scasso di lui. Sì. Non male che Ziz adesso è arrabbiato e forse andiamo via. Via? Ma via da cosa? Da cosa via? Via del nazionale. Ma non può andare via del nazionale. Come non può? Ragazzi, stiamo scherzando o cosa? Siamo mica i nazionali che non fa mondiali. Ziz ha vinto europeo, parate a rigore in finale. Poi, vabbè, zente fischia. Poi te lo dico, lui sempre ha fatto fatica con l'ingua, non si è mai trovato bene. No, no, no. Ciao, ciao, Italia, andiamo via. Non può. Non può andar via dall'Italia. Mino, mino. Sta preparando un contratto con un'altra nazionale. Ieri parlato con il presidente di Antartide, che forse fa mondiali. Ma non c'è l'Antartide. Pinguini lo vogliono e pagano bene. Forse Ziz va ad Antartide. Ma cosa sta dire? Ho parlato anche con Zapponio. Con chi? Scusi? Zapponio. Quella di Sussi. Giappone. Giappone. Ragazzi, sveglia, cosa ho detto io? Io parlo sette lingue con me, contemporaneamente. Solo con lei, solo con lei. Comunque vogliono Ziz e prendono anche Balotelli. Fanno mondiali sicuro. Poi Diz fanno anche cartone animato come Oli e Benzi, che si chiama Mario e Ziz. Mario e Ziz. È il venduto in mondo. Come vedete, richieste per Ziz non manca, anche se i pinguini sono più favoriti per Ziz. Anzi, speriamo che l'Italia non va a mondiali, perché Ziz con i pinguini può fare bene. Ragazzi, sono mica pagliazzo. Giappone.